Ciao ragazzi, il video di oggi è sponsorizzato da Artlist ed infatti voglio parlare di una nuova funzione, ovvero del voice over basato sull'intelligenza artificiale. Al momento è ufficialmente disponibile in inglese, ma io l'ho provato anche in italiano, quindi andiamo subito a vedere come funziona. Per prima cosa vi dico che l'interfaccia potrebbe variare, ma comunque in sintesi dovremo andare nella sezione voice over invece di selezionare magari la musica, gli effetti sonori, le clip, i template, insomma dovremo andare appunto nella sezione voice over. A questo punto, come possiamo vedere, c'è il catalogo delle voci che ci permette di avere un'anteprima di quello che sarà la voce che noi selezioniamo. All'inizio vediamo come funziona con le voci in inglese e poi alla fine facciamo il test in italiano, anche perché vi ricordo che appunto questa funzione è ufficialmente disponibile solo in inglese. Allora, come vediamo possiamo selezionare il genere, quindi maschile o femminile, e poi anche la categoria del video, ma facciamo subito play in questa prima voce qui, quindi clicco su play. I remember the way we laughed, like everything was okay, even when it wasn't. E come possiamo sentire la voce sembra umana, è veramente assurda questa cosa. Poi vi faccio sentire Chipper, se così si pronuncia. Hey, kids! Summers are getting hotter, so let's stay cool and safe. Drink plenty of water, play in the shade and... E devo dire che questa voce pure mi è piaciuta molto, ma appunto ne abbiamo diverse e c'è anche una piccola descrizione, quindi ad esempio sentiamo questa. Hey guys. So last night was a total disaster. E con il passare dei giorni sto vedendo che ci sono effettivamente più voci, quindi possibilmente al lancio ci saranno ancora più voci o comunque nel tempo magari ne potrebbero aggiungere delle altre. Per esempio le voci che erano disponibili quando l'ho provato la prima volta erano da questa qui in giù e infatti stavo utilizzando questa per i test. Every child deserves someone who believes in them. A single person's faith can light a path to endless E la cosa è proprio assurda perché non sembrano voci finte, sembrano proprio voci reali. Ma quindi a questo punto vi starete chiedendo, ok, ma magari sono semplici registrazioni. E invece no. Infatti adesso scrivo qui una frase in inglese. Ok, ho scritto questa frase e vediamo come si sente. A questo punto devo cliccare su Generate e dovremo attendere qualche istante. Infatti in base alla lunghezza della frase potrebbe starci pochi secondi, come magari qualche secondo in più, ma adesso è già pronta. Quindi ora clicco su Play. Hi, I'm using Artlist voiceover mode. This is a test to see how it sounds. Anyway, this test is only for Andrea Sardo. Ok, questa voce in questo caso sembrava un po' depressa, quindi cambiamo e selezioniamo magari il mio amico Chipper. Quindi nuovamente clicco su Genera, attendiamo qualche istante e poi facciamo di nuovo play. Hi, I'm using Artlist voiceover mode. This is a test to see how it sounds. Anyway, this test is only for Andrea Sardo. E questa voce in questo caso secondo me andava molto meglio. Ovviamente come potete vedere qui c'è stata una pausa fin troppo lunga, ma comunque quando poi mettiamo la voce nel nostro programma di montaggio la possiamo tagliare come meglio crediamo. Ovviamente possiamo sentire anche magari quest'altra, vediamo, quest'altro mio amico, selezioniamo, facciamo genera e poi clicco su play. Hi, I'm using Artlist voiceover mode. This is a test to see how it sounds. Anyway, this test is only for Andrea Sardo. Ok, mi fa ridere anche come pronunciano il mio nome, Andrea Sardo. Ok, comunque poi noi possiamo gestire anche qui dal pannello Voice Settings, sono delle piccole differenze che comunque possiamo andare a gestire e qui ci va a spiegare quando passiamo il mouse sulla i a che cosa servono effettivamente queste modifiche e quindi da qui potremo anche variare la nostra voce. Ma adesso sentiamo questa stessa frase in italiano. Ok, ho fatto rapido copia e incolla su Google Translator e questo è il risultato. Ciao, sto utilizzando la modalità VoiceOver di Artlist. Questo è un test per vedere come suona.
Comunque, questo test è solo per Andrea Sardo. Ok, come suona effettivamente proprio è stato tradotto male, ma da me, da Google Translator, ma la voce effettivamente è incredibile. Adesso vorrei scrivere come si sente, vado in Voice Catalog e magari selezioniamo Obsession, ok, Generate, attendiamo qualche istante e vediamo com'è il risultato. Ciao, sto utilizzando la modalità VoiceOver di Artlist. Questo è un test per vedere come si sente. Comunque questo test è solo per Andrea Sardo. E comunque anche forse l'accento del mio nome è cambiato. Vediamo, ritorniamo qui. Il test è solo per Andrea Sardo. E invece vediamo in inglese. This is only for Andrea Sardo. È cambiato effettivamente l'accento, ragazzi, non so se ci avete fatto caso, proprio sul mio nome. Effettivamente quando la frase è in inglese la pronuncia in inglese, in italiano invece lo pronuncia in italiano correttamente. È come se queste voci avessero quel minimo di accento magari di una persona straniera, ma è veramente veramente fantastico. Io capisco che questo è un video sponsorizzato, ma sono rimasto veramente colpito da queste voci. Ora invece vi voglio far vedere e sentire uno spot che ho realizzato interamente con le risorse di Artlist e soprattutto con la modalità VoiceOver. Benvenuti a World Music Live, il festival che celebra i migliori talenti da tutto il mondo, dal 21 al 24 agosto nella vibrante città di New York. Venite a vedere Milton Baley incantare con la sua chitarra, lasciatevi trasportare dalla voce straordinaria di Nancy Phillips e ballate al ritmo travolgente del DJ Harold Griffin. E poi ci sono io, la vostra intelligenza artificiale preferita, pronta a guidarvi in questa esperienza unica. Nonostante, come già vi ho detto più volte, il VoiceOver è ufficialmente disponibile solo per l'inglese, secondo me comunque si può utilizzare anche in italiano, soprattutto perché poi le voci sembrano effettivamente umane. In ogni caso, per fare questo spot ho utilizzato un template che ho trovato su Artlist, le clip che ho trovato su Artlist e poi una canzone che ho trovato sempre su Artlist, oltre chiaramente appunto al VoiceOver. Per quanto riguarda i prezzi, se già avete l'abbonamento Max avrete diritto a 50.000 caratteri al mese, che corrispondono all'incirca ad un'ora di VoiceOver. Se invece volete fare l'abbonamento solo per il VoiceOver, ha un costo di $143,88 all'anno, che si traduce in $11,99 al mese. Io oggettivamente sono rimasto molto colpito dalla qualità di queste voci, perché sembrano effettivamente umane. Tra l'altro ogni tanto fra la fine di una frase e l'inizio di un'altra si avverte anche il respiro, quindi veramente non sembrano delle voci finte, ma sembrano effettivamente proprio delle voci umane. In ogni caso, se volete sapere come funziona un po' meglio Artlist in generale, potreste dare un'occhiata a questo video.